Bionda danese, Caroline Wozniacki, quando era in campo arrapava tutti i maschi. Statunitense pelle nera, Sloane Stephens, splendido esemplare di Angelo Heaven. Più volte number one la bionda Chris Evert, il suo corpo era degno dei versi di Prevert. Fra le italiane più forti, Flavia Pennetta, con un corpo da modella era perfetta. Semi nuda in copertina, Daniela Hanciukova, fatta bene sia sotto sia sopra. Che vinca che perda, la mora, Gabriela Sabatini, è ammirata da tutti gli argentini. Sembra una modella la serba Ana Ivanovic, splendida donna, tosta come Djokovic. Più bella che brava, Eugenie Bouchard, sarebbe stata bene anche in un film art. Ottima nel doppio, la russa Anna Kournikova, bionda spettacolare, ogni maschio ci prova. Tra le più belle del mondo, Maria Sharapova, ha fatto sognare ogni casa nova. Riserva Tonino Zugarelli, in entrambi singolari contro gli inglesi e i suoi momenti più belli. Spalla di Panatta, doppio leggendario Paolo Bertolucci, giocate stilose come poesie del Carducci. Instancabile guerriero Corrado Barazzuti, talmente regolare che li batte tutti. Classe eccezionale Adriano Panatta, anche se corre poco, col talento ogni pallina impatta. Gioca a fondo campo, non sbaglia quasi mai Jim Courier. Ogni avversario va su tutte le furie. Cent'anni dopo Wimbledon vince l'inglese Andy Murray. Il pubblico lo spinge, dai che ce la fai. Grande tennista di colore Arthur Ashe, intelligente e astuto, sembra un capo Apache. Ultimo grande che viene dall'Australia, Lyndon Hewitt, campione precoce, non conosce deficit. Tipico australiano, gioca d'attacco John Newcomb, vinceva facilmente come mangiare dei popcorn. Una carriera lunga che a Rose Wall vince molto, lui è il piccolo maestro perché è piuttosto small. Eroe del tennis argentino, Guillermo Vilas, scrive poesie e le vittorie lui le infilas. Il più grande rumeno, Ilie Stase, provoca l'avversario e lo manda fuori fase. Campione moderno, dal tennis classico, Stefan Edberg, con le sue volée, era freddo come un iceberg. In un solo anno fa 3 su 4 slam, Mats Wilander, del tennis, lui era un Highlander. Matura quando sposa Steffi Graf, Andre Agassi, i suoi potenti colpi sono come schiaffi. Il più grande tedesco, Boris Becker, esalta i tifosi, coi suoi tuffi da pacemaker. Idolo di Gau, il mitico Jimmy Connors, con rovescio a due mani, combatte come i Warriors. Servizi e volée, il genio McEnroe, eccezionale come Marilyn Monroe. Manca solo Wimbledon, al tenace Ivan Lendl, non sorride mai, non puoi essere suo friend. Sembra di ghiaccio, un mostro di bravura, Bjorn Borg, combatte su ogni palla con la grinta di un bulldog. Primeggia in un periodo non molto bello per il tennis, Pete Sampras, colleziona vittorie come donne tinto brass. Il più forte tennista, Rafael Nadal, fisico straordinario, ogni incontro per lui è come una sfida western, all'OK Corral. Da ragazzo si allenava, mentre su Sarajevo cadevano le bombe. Il serbo Djokovic riuscirà a battere per numero di slam Federer e Nadal? Dai Novak, tu provaci! Un tennista completo come lui nasce ogni 200 anni. È lo svizzero Roger Federer, su qualsiasi superficie ogni avversario contro di lui ha dovuto cedere.